Grazie Padre Celeste per questo momento che ci hai dato di essere questo pomeriggio del giorno del sabato per stare insieme per ispirare la tua parola. Ti chiediamo il tuo spirito per poter capire, anche con bocche per fare una presentazione a parte della tua parola, e fa che come popolo dobbiamo sempre trovare del tempo a prepararci per incontrarti. Ti preghiamo tutto nel nome di Gesù. Amen. Amen. Allora, stamattina abbiamo parlato della crisi di identità che c'è in mezzo alla Chiesa e noi tutti siamo coinvolti in questa crisi a dei livelli diversi. Allora, quello che vorrei condividere con voi adesso è una continuità di quello che abbiamo detto stamattina, perché siamo avventisti del settimo giorno, siamo stati chiamati sulla scena profetica per proclamare un messaggio al mondo, sì o no? Qual è il messaggio che dobbiamo proclamare al mondo? Il messaggio dei tre angeli. Allora, cosa è il messaggio dei tre angeli? È lungo. La base di questo messaggio è la giustificazione per fede. Quindi noi di solito in chiesa quando parliamo di giustificazione per fede, tu chiedi qua, allora cosa è la giustificazione per fede? Cioè, ognuno ha la sua. Però questo questo che mi ha spinto a voler condividere con voi questa piccola riflessione. Cos'è la giustificazione per fede? C'è la sorella White che dice nel suo libro Gospel Walk alla pagina 301 in inglese, lei dice solo una cosa è che le nostre chiese stanno morendo per mancanza di insegnamento sulla giustizia mediante la fede in Gesù. Quando parliamo della vittoria sul peccato, quando parliamo di tante altre cose, ci scontriamo perché alla base non abbiamo capito cos'è la giustizia di Dio, cos'è la giustificazione mediante la fede, non mediante le opere. Va bene? Allora, quando si dice con qualcuno che è giusto, di solito ci aspettiamo a vedere qualcuno che è proprio ordinato, disciplinato, che fa delle opere. Quando diciamo qualcuno è giusto, Zina è giusta, allora Zina è giusta, ci aspettiamo sempre, ma cosa ha fatto per essere dichiarata giusta? C'è sempre questa domanda che viene automaticamente. Dan è giusto, cosa ha fatto? Questa domanda in realtà è per quanto riguarda le opere. Ma cos'è la giustificazione per fede? Prima il testo introduttivo che leggeremo si trova in Romani 3. Apriamo le Bibbie. In Romani 3. Romani 3, da 9 a 18. Da 9 a 18, Romani 3. Ci siamo? Ci siamo? Ci siamo? Sì. Che dire dunque? Prendi il microfono. Che dire dunque? Siamo forse superiori? No, affatto. Perché abbiamo già dimostrato che tutti i dei sono sottoposti al peccato. In Cristo. Non c'è nessuno giusto, neppure uno. Non c'è nessuno che capisca. Non c'è nessuno che cerchi Dio. Tutti si sono sbagliati. Tutti quanti si sono corrotti. Non c'è nessuno che pratichi la bontà. No, neppure uno. La loro gola è un sepolcro aperto. Con le loro lingue hanno inflammato fuoco. Sotto le loro labbra c'è un veleno di serpenti. La loro bocca è piena di maledizione e di amarezza. I loro piedi sono veloci a spargere il sangue. Rovine e calamità sono sul loro cammino. Non conoscono le vie della pace. Non c'è timore di Dio davanti ai loro occhi. Ok. Quindi questo non c'è nessun giusto. Questa perché la parola dice non c'è nessun giusto. Perché di solito quando parliamo di opere in chiesa, subito c'è qualcuno che ti chiederà, vuoi pretendere che sei giusto?
vuoi pretendere che non pecchi più? Quindi è automatico, perché alla base c'è la giustificazione per fede che non abbiamo capito. Non c'è nessun giusto, lo dice Paolo. Però cos'è la giustizia di Dio? Di quale giustizia si parla qua? Qua Paolo parla qua. Per capire meglio, leggeremo 2 o 3 versetti, per vedere cosa dice Paolo per quanto riguarda la giustizia. Andiamo in Filippesi 3, da 8 a 9. Qualcuno apre Filippesi 3, 8 a 9. Qualcuno può aprire Romani 4, 13. E qualcun altro Galati 3, 11. Filippesi 3, 8 a 9. 8 a 9. Romani 4 hai detto? Sì, qualcun altro può prendere Romani 4, 13. Prima leggiamo Filippesi 3, 8, 9. Anzi, a dire il vero, ritengo che ogni cosa sia un danno di fronte all'eccellenza della conoscenza di Cristo Gesù, mio Signore, per il quale ho rinunciato a tutto. Io considero queste cose come tanta spazzatura al fine di guadagnare Cristo e di essere trovato in Lui. Non c'è una giustizia mia derivante dalla legge, ma con quella che si ha mediante la fede in Cristo, la giustizia che viene da Dio basata sulla fede. Ok, Paolo dice qua è di essere trovato in lui non con la giustizia mia derivante dalla legge, ma con quella che si ha mediante la fede in Cristo Gesù, la giustizia che viene da Dio basata sulla fede. Quindi abbiamo 2 giustizie qua. C'è una che è basata sulla legge, la giustizia, come dice Paolo, non sulla base della mia giustizia, ma sulla base della giustizia che viene da Dio, basata sulla fede. Quindi sono 2 giustizie qua. Abbiamo visto 2 giustizie. Leggiamo un altro testo, Romani, che ha preso Romani 4, versetto 13. Infatti la promessa di essere erede del mondo non fu fatta ad Abramo o alla sua discendenza in base alla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Ok. Romani 4, 13. È quello che ha detto, giusto? Ok. Infatti la promessa di essere erede del mondo non fu fatta a Abramo o alla sua discendenza in base alla legge. Non fu fatta in base alla legge, perché se diventano eredi quelli che si fondano sulla legge. No. Infatti la promessa di essere erede del mondo non fu fatta a Abramo o alla sua discendenza in base alla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Quindi Abramo è stato giustificato non in base alla legge, ma in base alla giustizia che viene dalla fede. Quindi abbiamo 2 giustizie qua. Paolo parla di 2 giustizie. Prendiamo un terzo testimone in Galati 3, 3:11. Galati 3:11. Che nessuno mediante la legge sia giustificato davanti a Dio è evidente, perché il giusto vivrà per fede. Ok. Che nessuno mediante la legge sia giustificato, quindi nessuno sarà giustificato in base alla giustizia che viene dalla legge. Perché il giusto vivrà per fede. Quindi ognuno di noi sarà dichiarato giusto in base alla fede. Quindi sono 2 giustizie, uno che viene dalla legge e l'altra che viene dalla fede. Fin qua ci siamo? Ok. Quindi ci sono 2 giustizie. E in Romani 3 abbiamo visto non c'è nessun, neppure uno. Allora, perché Paolo parla di queste 2 giustizie? Perché i nostri antenati
si erano basati sulla giustizia mediante le opere, per quello che quando Gesù è venuto hanno mancato Gesù e l'hanno crocifisso. Però quando si parla di giustizia, in realtà, perché nel termine giustizia, quando si parla di giustificazione, di giustizia, in realtà c'è il termine legge, perché la giustizia, quando si parla di giustizia, è un termine legale. Quindi quando si parla di giustizia, automaticamente si fa riferimento a una legge. E quando si parlerà anche di fede, vedremo che c'è anche un riferimento a una legge. Però prima di arrivare lì, dobbiamo capire, visto che siamo giustificati, resi giusti, dichiarati giusti, non in base alle opere che facciamo, ma in base alla fede. Cos'è la fede? Cos'è la fede? Biblicamente cos'è la fede? Ebrei 11:1. La fede è la certezza di cose che si sperano e dimostrazione di cose che non si... Quindi io spero le cose che non vedo, però quella speranza deve essere basata su qualcosa. Quella speranza di quelle cose devono essere basate su una cosa. No, quella speranza sì, deve essere basata su qualcos'altro. Allora leggiamo la scrittura. Cosa dice la scrittura in Romani 10:17? Ok, quindi la fede viene da quello che si ascolta e quello che si ascolta viene dalla parola. Quindi significa che per essere dichiarati giusti mediante la fede devo avere la certezza di cose che si sperano basandomi sulla parola di Dio. Quindi non sono giustificato, non sono dichiarato giusto, lo puoi prendere. Non sono dichiarato giusto perché ho fatto qualcosa. Già Dio al monte vuole che ci credo per dichiararmi giusto. Abbiamo capito? Va bene? Quindi, cos'è la fede? È la certezza di cose che si sperano, dimostrazione di cose che non si... Quindi, quella fede non deve essere basata sull'emozione, perché la fede non è emozione. Non è che devo allora la fede, sento con la fede, allora ho dormito, ho mangiato bene, ho sognato, così. No, non è basata sull'emozione. Perché se la fede era basata sull'emozione, in Luca 22, le emozioni che sentiva Gesù nella sua carne erano contrarie alla volontà di Dio. È per quello che ha detto che non sia fatta la mia volontà, ma la tua. Perché se si basava sulle sue emozioni, doveva dire allora basta qua, io ho finito. E 3 volte ha chiesto se era possibile allontanare da lui il calice. Però non si è basato sulle sue emozioni, ma sulla parola di Dio. Va bene? Va bene? Quindi la fede basata viene da quello che si ascolta e quello che si ascolta viene dalla parola di Dio. Quindi quella certezza di cose che si sperano sono basate sulle promesse di Dio. La fede non è sentimento, la fede non viene dall'esperienza. L'esperienza sì, può arricchire la mia fede. Tipo oggi, quando ci penso, quando avevo tanti anni fa, quando vedo quanto Dio è stato con me, allora questo rinforza la mia fede. Ma quella non è la base della mia fede. Non è l'esperienza la base della fede, ma la parola di Dio. E poi prenderemo 2 esempi nella Bibbia per vedere in modo pratico come quelle persone sono state giustificate non in base all'esperienza che avevano fatto, però sull'esperienza che speravano vivere con Dio. La fede non è basata sull'esperienza, non è basata su
l'emozione non è basata sui miracoli. Solo perché Dio l'ha detto, allora credendoci, Lui mi dichiara giusto. Come mai? Ritornando al versetto che abbiamo letto prima, quando abbiamo iniziato in Romani 3, non c'è nessun, però vediamo che in Romani 4, andiamo un po' in Romani 4 versetto 3, Paolo dà l'esempio di qualcuno che è stato giusto, perché in Romani 3 lui dice non c'è nessun giusto. In Romani 3 versetto 20 lui dice nessuno sarà giustificato in base alla legge ma in base alla fede. E poi in Romani 4 lui dà l'esempio di due persone, Davide e Abramo. Romani 4 versetto 3 cosa dice? Infatti, che dice la scrittura, Abramo credette a Dio e ciò gli fu messo in conto come giustizia. Ok. Abramo credette a Dio e questo gli fu messo in conto come giustizia. Perché Abramo è stato dichiarato giusto davanti a Dio? Perché ha creduto nelle promesse di Dio. E ha avuto la certezza di cose che lui sperava, il figlio, la dimostrazione di quello che non vedeva ancora, che era il figlio che doveva venire, per quello è stato dichiarato giusto davanti a Dio. Quindi non è che Abramo ha aspettato avere il figlio, poi ha avuto la fede. Si è svolto così? No. Lui è stato giustificato perché sperando nella promessa di Dio, perché lui sapeva. Poi per andare verso la fine, vediamo un po' come Abramo ha creduto per essere dichiarato giusto. In Romani 4, versetto 17, da 17 a 19, da 17 a 21 diciamo. Come è scritto, io ti ho costituito padre di molte nazioni, davanti a colui nel quale credete, Dio che fa rivivere i morti e chiama all'esistenza le cose che non sono. Egli, sperando con prosperanza, credette per diventare padre di molte nazioni, secondo quello che era stato scritto, era stato detto, così sarà la tua discendenza. Senza venir meno nella fede, egli vide che il suo corpo era svigorito, aveva quasi 100 anni, e che Sara non era più in grado di essere madre. Davanti alla promessa di Dio non vacillò per incredulità, ma fu fortificato nella sua fede e diede gloria a Dio, pienamente convinto che quanto egli ha promesso è anche in grado di compierlo. Amen. Amen. Come ha creduto Abramo per essere giustificato, per essere dichiarato giusto? Perché non siamo dichiarati, non siamo giusti in base alla legge, a quello che abbiamo fatto, ma in base a quello che Dio dice. Tu leggi nelle promesse di Dio, allora Dio ha detto questo, ci credo, e Dio ti dichiara giusto. Non è che la cosa si adempie in te, nella tua vita, prima che Dio ti dichiara giusto, no. Quindi la giustizia mediante la fede. Quindi come è stato giustificato Abramo? Versetto 17, davanti a colui nel quale credete Dio che fa rivivere i morti. Abramo non aveva mai visto rivivere un morto. Però lui sapeva che Dio, avendo promesso il figlio, anche se il figlio moriva, poteva far rinascere il... Però non aveva mai visto qualcuno risuscitare dai morti. È quello che si farà oggi. Qualcuno ci potrà chiedere, allora tu predichi, tu credi nelle promesse di Dio,
perché ci sono tantissime promesse nella Bibbia, più di 3.500 promesse. Allora, ci credi? Sì. Ma hai mai visto qualcuno avere la vittoria sul suo peccato? No. Allora non ci crede? No. Dio perché l'ha detto e poi è scritto, versetto 21, pienamente convinto che quanto Egli ha promesso è anche in grado di... Solo perché Dio l'ha detto, ci credo. Non è perché, non è presunzione, perché qualcuno dirà, allora, se ci credi di avere la vittoria sulla tua debolezza, allora sei presuntuoso. No, è che ci credi alla promessa che Dio ti fa. E visto che ci credi, Dio dice, questo è il figlio che sto cercando. Non ha ancora visto, come Abramo, la promessa del figlio, la promessa dello Spirito nella sua vita, la pienezza dello Spirito, però lui ci crede. Nello stesso modo in cui Abramo, non avendo ancora visto il figlio, sapeva che ci doveva essere una nuova nascita, perché c'è un paragone, un parallelismo fra la nascita del figlio e la nuova nascita, che anche per noi, perché Gesù dirà a Nicodemo, se qualcuno non nasce di nuovo non può vedere il regno dei cieli. Quindi se qualcuno non nasce di nuovo non può vedere il regno dei cieli, ma però lui mi ha già fatto la promessa. Quindi non è che devo dire, allora devo nascere di nuovo oggi. No, è che leggo la sua parola, cosa mi dice una parola? Questo, allora ci credo. Però se non ci credo, devo chiedere la fede, perché è lui l'autore della fede. Quindi questa non è presunzione, credere che Dio, avendo promesso, è in grado di compiere. Va bene? Ci siamo capiti? Come Abramo ha creduto, egli sperando contro ogni speranza. Versetto 19, senza venir meno nella fede, egli vide che il suo corpo era svigorito, però ci credeva. Anche noi oggi. Allora vedo che il mio corpo è svigorito, sì. Allora sto sempre cadendo, sì. Ma Dio mi dice nella parola, chi nasce di nuovo, in prima Giovanni 3, versetto 9, chi è nato di Dio, chi è nato di nuovo non può peccare perché il seme di Dio rimane in lui. Quindi questa è la promessa. Allora Dio mi ha detto, ok, ci credo. Non ho ancora visto, però ci credo. E Dio dice, allora questo è il figlio che cerco. Allora la certezza, allora la promessa si farà solo se crediamo. Per concludere, adesso dobbiamo vedere perché dobbiamo credere. È importante. Perché dobbiamo credere? Perché se non ci crediamo, non riceviamo la promessa, non riceviamo lo Spirito. Andiamo un po' in Giovanni 7 per concludere. E poi citeremo due esempi biblici pratici. Giovanni 7. Giovanni 7, ci siamo? Allora, aspetta che ci arrivo anch'io. Ok, Giovanni 7, 37 a 38. Qualcuno può leggere? Ecco il microfono. Nell'ultimo giorno, il giorno più solenne della festa, Gesù stando in piedi esclamò: se qualcuno ha sete, venga a me e beva. Chi crede in me, come ha detto la scrittura, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Ok, se qualcuno crede in me, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Continua Dan. 39, cosa significa fiumi d'acqua sgorgeranno dal suo seno? Disse questo dello Spirito che dovevano ricevere quelli che avrebbero creduto in Lui. Lo Spirito, infatti, non era ancora stato dato, perché Gesù non era ancora glorificato. Ah sì. Quindi fiumi d'acqua sgorgeranno dal loro seno se credono
in me. E poi lui lo spiega cosa significa. Lui parlava dello spirito che dovevano ricevere quelli che avrebbero creduto in lui. E qua l'importanza della fede. Quindi se non ci credo non ricevo. Semplice. Se non ci credo non ricevo. E se mi rendo conto che non ci credo, cosa faccio? Chiedo la fede, perché Gesù è l'autore della fede. Va bene? Quindi è così, è solo credendoci che riceverò, e chi sarà perso è colui che non avrà creduto nelle promesse di Dio, perché Abramo ha creduto sapendo che quando Dio ha promesso, lui non può mentire, lui adempirà la sua promessa. Perché è un po' strano, perché tu fai, come ultimamente facevamo lo studio con un'amica che è drogata, che come si dice, dipendente a tossicodipendente. Lei mi diceva, incredibile, lei diceva, parlami del peccato. Sono rimasto così, wow. Quindi non è che lei diceva no, vuole sentire, no, parlami del peccato, perché lei sapeva che ha un problema. E quando abbiamo fatto lo studio, lei dice, wow, quindi se ci credo, Dio mi dà la vittoria sulla mia debolezza? Sì, perché di solito pensiamo, allora sì, andiamo a prendere medicine, sì, va bene. Però Dio dice, quindi, se sei davanti a qualcuno tossicodipendente, cosa gli dici? No, guarda che visto che sei così, sarà sempre così e sarà sempre così. No, questa non è una buona notizia. Gesù ha detto, se ci credi, ricevi il mio spirito che ti dà la vittoria sulla tua debolezza. E questa è stata una bella notizia per lei. Lei è tornata, wow, questa è una bella notizia, wow. Allora, e la prossima volta che ci siamo visti ha detto, sai, stavo già cercando un po' come fare, che c'è anche un'altra amica che deve venire. Perché è una bella notizia. Non è che la persona vi viene, invece di parlare della potenza del Vangelo, allora perché cos'è il Vangelo? È la potenza di Dio nelle nostre vite, per chi crede. Arriva lei, io dico, no, guarda, visto che sei tossicodipendente, sì, avrà la vittoria adesso, però dopo, sai, non cadrai. No, questa è una bella notizia. E che do la potenza alla carne invece di dare la potenza allo spirito, perché Gesù è venuto per dimostrare quello. E ci sono due esempi nella Bibbia, il centurione. Cosa ha detto? Di solo una parola e il mio servo sarà guarito. Cos'è la parola? Quindi lui ha creduto nella promessa, quindi ha avuto la fede che è basata sulla parola di Dio. Ha detto, dici solo una parola e il mio servo sarà. Wow, Gesù ha detto, wow, non ho mai visto una fede così grande in Israele, perché ha creduto nella parola. E cos'è la parola? Dio ha creato il mondo con la parola, è con la parola che sostiene tutti i mondi, è con la parola che noi il sole non ci cade addosso, è con la parola, tutto è mantenuto grazie alla parola di. Se la potenza, la parola di Dio può sospendere, sostenere tutti gli astri, tutti i mondi abitati nello spazio così, quanto farà la potenza della parola di Dio nelle nostre vite se noi ci crediamo? Perché non siamo giustificati mediante le opere, ma mediante la fede. Ci crediamo e Dio dice, questo è il figlio che cerco. Amen. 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 Posso fare una considerazione? Sì. Non penso che lo pensi così, perché hai detto una cosa, però forse un chiarimento c'è da fare. Mm-hmm. Tu diceva prima che la fede non è basata sull'esperienza. Mm-hmm. Giusto, hai detto questo? Sì. Non solo sull'esperienza. Ha detto non solo sull'esperienza. Hai detto non solo No, che la radice della nostra fede non è basata sull'esperienza che facciamo. Sì, l'esperienza può essere un risultato della fede,
perché è la fede che produce l'esperienza e produce il miracolo. Non è il miracolo che produce la fede in noi. Questo è il chiarimento che volevo. Sì, sì, ah, ok. A base all'esperienza che uno fa con Dio, Sì, sì. questa cresce la sua fede. Sì, cresce, sì, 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 sì. E spesso quando tu diceva prima, uno può dire che io ho fatto un'esperienza con Dio, ho fatto qualcosa, mi è successo perché ho avuto fede con Dio. Dall'altra parte chi ascolta potrebbe pensare ma cosa stai dicendo, no? Mhm. Però l'esperienza che una persona fa attraverso la fede in Dio, gli altri lo può mettere in discussione, ma chi l'ha fatto è difficile che lo metti in discussione. Sì, sì, sì. La mia esperienza, la tua esperienza è completamente diversa con Dio. Mhm. E spesso noi vediamo che finché non arriviamo a fare un'esperienza personale con Dio attraverso la fede, è impossibile capire qual è la potenza di Dio, perché la parola, tu stai parlando della parola, la parola in un certo senso, se non ci fosse la parola di Dio non sarebbe creato il mondo. Sì, sì. Attraverso la parola di Dio il mondo è stato creato, è venuto in esistenza, la parola di Dio poi si è fatto carne, quello che è, eccetera. Però l'importante è che le nostre esperienze ci aiuta, perché prima di fare l'esperienza hai la fede, se non Sì, ci sì, fosse la sì, fede sì. non ci fosse l'esperienza. L'esperienza, sì. Però le nostre esperienze rafforza più la fede Sì, che sì. abbiamo in Dio, Sì, sì, per proprio poter così. anche testimoniare per gli altri. Sì, sì, proprio così, sì, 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 sì. Grazie. C'è qualcun altro? Va bene. Qualcun altro? Tutto a posto? Ho parlato della potenza della parola. Sappiamo all'inizio, la creazione è stata fatta con la parola. Mhm. Non si è sporcato, cioè le mani sono sporcate Dio quando ha fatto l'uomo, ma la creazione l'ha fatta con la parola. Mhm. Cioè questa è la potenza. E credo anche che rifiutando la parola, perché siccome Dio mi ha dato la libertà, Mhm. io posso rifiutare la parola, Sì, sì, certo. commetto il peccato imperdonabile, Mhm. perché tutti gli altri peccati possono essere perdonati, Sì, ma il rifiuto no. amen. Sì, sì, grazie, grazie. Per chi rifiuta la parola, niente non può accadere, perché abbiamo visto, credendo nella parola, riceviamo lo Spirito Santo che adempie in noi le promesse, in modo che possiamo manifestare il frutto dello... In Galati 5:22, notate che non è scritto il frutto di Bob, il frutto di Mario, di Dan, è il frutto dello Spirito, che è gioia, amore, perché in modo che nessuno si possa vantare, glorificare. Perché questa è la giustificazione per fede, non per le opere. Però ci ho creduto e lo Spirito ha lavorato. Qualcun altro? Lo stiamo studiando nella scuola, no? Mm. Quando ci sarà il giudizio, cos'è che dividerà gli uomini? Quelli che hanno accettato la parola da quelli che non l'hanno accettata. Mm. Proprio così. Cioè, tante volte ci fasciamo la testa cercando di studiare delle cose, ma cerchiamo anche di essere pratici e vedere queste cose. Sì, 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 sì. Cioè, il giudizio è solo quello. Mhm. È proprio questo, perché anche Gesù lo dice, come ha detto la parola è la luce. Quindi Gesù dice in Giovanni 3, la luce è venuta nel mondo, ma gli uomini hanno preferito le tenebre. Quindi la luce viene, arriva, però significa che qualcuno con la sua mente, con la sua libera scelta, il libero arbitrio, come ha detto Ivano, sceglie, sapendo che questa è la luce, lui sceglie di fare il male, sceglie le tenebre. Ci siamo? Va bene? Ci sono altre domande? Ok, avete capito tutto? Amen? Gloria a Dio.